Orlando Furioso, canto trentesimo quarto Ma il canto è più fiabesco che mai, poiché è dedicato alle peregrinazioni oltremondane di Astolfo. La prima tappa è l'inferno, o meglio, un ingresso secondario nel quale si sono imbucate le arpie, ed è uno sfiatatoio del fumo infernale. Nel buio pendono fluttuando dal soffitto corpiccioli rinsecchiti. Astolfo li tenta con la spada, li trova privi di consistenza e li suppone anime in pena. Infatti sono femmine dannate per essere state crudeli verso i loro innamorati. Uno di questi prosciuttelli affomicati gli rivolge la parola per pregarlo di non dar noia, ma lui li induce a raccontargli la sua storia. Dopo aver ascoltato la novella, Astolfo cerca di spingere oltre l'esplorazione, ma il fumo lo soffoca e lo fa battere in ritirata. Tornato all'aperto, barrica l'ingresso, affinché le arpie non ne possano più uscire. Poi si accorge che il puzzo infernale gli è rimasto addosso e corre a lavarsi da capo a piedi ad una sorgente. Il paladino sale sulla cima del monte, al paradiso terrestre. Là l'evangelista Giovanni lo ospita confortevolmente e gli svela che in effetti il suo viaggio è stato autorizzato dall'alto, per uno scopo preciso. Lui stesso lo accompagnerà sulla luna a cercare il rimedio per far rinsavire Orlando, che ha smarrito il senno per punizione celeste, poiché rincorreva a gonnelle invece di ammazzare infedeli. Ma ormai il tempo assegnato al castigo sta per compiersi. L'astronave che viene utilizzata è il ben collaudato carro di Elia. La luna non risulta diversa dalla Terra che da lassù appare così piccola da far strizzare gli occhi per riuscire a scorgerla. E forse, diremmo noi, non è migliore sotto l'aspetto ecologico. Infatti ospita una colossale discarica di ogni cosa immateriale che sulla Terra sia andata smarrita, compreso il senno perduto della gente. Segue il delizioso catalogo della spazzatura metafisica che vi si trova ammucchiata, ovvero del temps perdu. O fameliche, inique e fiere arpie, Calla ciecata Italia ed errori piena per punir forse antique colperie in ogni mensa alto giudicio omena. Innocenti fanciulli e madri pie cascan di fame e veggon cuna cena di questi mostri rei tutto di vora ciò che del viver lor sostegno fora. Troppo fallò chi le spelonche aperse, che già molt'anni erano state chiuse, onde il fetore l'ingordigia emerse, ch'ad'ammorbare Italia si diffuse. Il bel vivere allora si sommerse, e la quiete in tal modo si escluse, ch'in guerre, in povertà sempre e in affanni, e dopo stata ed è per star molt'anni. Finch'ella un giorno ai negittosi figli scuota la chioma, e cacci fuor di lete, gridando lor, non fia chi l'assimigli alla virtù di Calla e di Zete, che le vense dal puzza e dagli artigli liberi, e turni all'ormondizia liete, come essi già quelle di Fineo, e dopo fe il paladin quelle del re Etiopo. Il paladin, col suono orribil, venne le brutte arpie cacciando in fuga e in rotta, tanto che a piedon monte si ritenne, ove esserano entrate in una grotta. L'orecchio attente allo spiraglio tenne, e l'aria ne sentì, percossa e rotta da pianti ed urli, e da lamento eterno, segno evidente qui di esser l'onferno. A Stolfo si pensò d'entrarvi dentro, e veder quei che hanno perduto il giorno, e penetrar la terra fino al centro, e le volge infernal cercare intorno. Di che debo temer, dicea, si ho ventro, che mi posso aiutar sempre col corno? Farò fuggire Plutone, e Satanasso, e il country fauce leverò dal passo. Della lato Destier presto discese, e lo lasciò legato a un arbuscello. Poi si calò nell'antro, e prima prese il corno, avendo ogni sua speme in quello. Non andò molto inanzi, che gli offese il naso e gli occhi, un fumo oscuro e effello, più che di pece grave, e che di zolfo. Non sta ad andar per questo inanzi a Stolfo. Ma quanto va più inanzi, più s'ingrossa è il fumo, è la caligine, e gli pare ch'andare inanzi più troppo non possa. Che sarà forza a dietro ritornare? Ecco, non sa che sia, vede far mossa dalla volta di sopra, come fare il cadavero appeso al vento suole, che molti dì sia stato all'acqua e al sole. Si poco e quasi nulla era di luce, in quella fumicata e nera strada, che non comprende e non discerne il luce, chi questo sia che si per l'aria vada, e per notizia averne si conduce a dagli uno o due colpi della spada. Stima poi c'uno spirito esser quel debbia, che gli par di ferir sopra la nebbia. Allor sentì parlar con voce mesta. De, senza fare altrui danno gioccala, purtroppo il negro fumo mi molesta, che dal fuoco infernal qui tutto esala. E il duca, stupefatto, allora si arresta e dice all'ombra, se Dio tronchi ogni ala al fumo, sicca te più non ascenda, non ti dispiaccia che il tuo stato intenda. E se vuoi che di te porti novella nel mondo su, per satisfarti sono. All'ombra rispose, alla luce alma e bella, tornar per fama ancor, si mi par buono, che le parole è forza che mi svella il grande circo d'aver poi tal dono, e che il mio nome e l'esser mio ti dica, bencher parlar mi sia noia e fatica. E cominciò, signor, Lidia sono io, del re di Lidia in grande altezza nata, qui dal giudicio altissimo di Dio, al fumo eternamente condannata, per esser stata, al fido amante mio, mentre ovissi, spiacevole t'ingrata. D'altre infinite è questa grotta piena, poste per simil fallo, in simil pena. sta la cruda Nassarete, più al basso, ove è maggiore il fumo, e più martire. Restò converso al mondo il corpo, in sasso, e l'anima, qua giù venne a patire, poiché vedere per lei, l'afflitto e l'asso suo amante appeso, potesse offerire. Qui presso è Daphne, orso vede, quanto errasse a fare Apollo correre tanto. Lungo seria se gli infelici spiriti delle femmine ingrate, che qui stanno, volesse ad uno ad uno riferirti, che tanti son, che in infinito vanno. Più lungo ancora seria, gli uomini dirti, ai quali l'essere ingrato ha fatto danno, e che puniti sono in peggior loco, ove il fumo gli acceca, e cuoce il fuoco. Perché le donne, più facili e prone a creder son, di più suppliccio e degno, chi lor fa inganno. Il satteseo e iasone, e chi turbola tì l'antico regno. Sallo, chi incontra sé il frate Absalone, per tamar trasse a sanguinoso sdegno. e t'altri e t'altre, che sono infiniti, che lasciato anche in moglie e che in mariti. Ma per narrar di me, più che d'altrui, e palesar l'error che qui mi trasse, bella, ma altiera più, sì in vita fui, che non so s'altramai mi s'agguagliasse. Ne ti saprei ben dir di questi due, sì me l'orgoglio o la beltà avanzasse. Quantunque il fasto e l'alterezza, nacque dalla beltà, che a tutti gli occhi piacque. Era in quel tempo in traccia un cavaliero, estimato il miglior del mondo in arme, il qual, da più d'un testimonio vero, di singular beltà, sentilo darme, tal che spontaneamente, fe pensiero di volere il suo amor, tutto donarme, stimando meritar per suo valore, che caro aver di lui dovesse il core. E lì dia venne, ed un laccio più forte vinto restò, poiché veduta mebbe. Con gli altri cavalier si messe in corte del padre mio, dove in gran fama crebbe. L'alto valore e le più d'una sorte e prodezze che mostrò, a lungo sarebbe a raccontarti, è il suo merto infinito, quando egli avesse a più grato uom servito. Panfidia e Caria e il regno dei Cilici, per opera di costui mio padre vinse, che l'esercito mai contro i nemici, se non quanto volea costui, non spinse. Costui, poiché gli parve i benefici suoi meritarlo, un dico il re si strinse, a domandargli in premio delle spoglie tante arrecate ch'io fossi sua moglie. Fu repulso dal re, che in grande stato maritar disegnava la figliuola, non a costui, che cavalier privato, altro non tienche la virtù de sola. E il padre mio, troppo al guadagno dato e all'avarizia d'ogni vizio a scuola, tanto apprezza costumi o virtù ammira, quanto l'asino fa il suon della lira. al ceste, il cavalier di chio ti parlo, che così nome avea, poiché si vede repulso da chi più gratificarlo era più debitor, commiato chiede, e lo minaccia nel partir di farlo pentir che la figliuola non gli diede. Se n'andò al re d'Armenia, emulo antico del re di Lidia e capital nemico, e tanto stimolò che lo dispose a pigliar l'arme e far guerra a mio padre. Esso, per l'opre sue chiare e famose, fu fatto capitano di quelle squadre. per l'ed'Armenia tutte le altre cose disse che acquisteria. Solle leggiadre e belle membra mie, volea per frutto dell'opra sua, vinto ch'avesse il tutto. Io non ti potrei esprimere il gran danno che al ceste al padre mio fa in quella guerra. Quattro eserciti rompe, e mend'un anno l'omenatal che non gli lascia terra. Fuor c'un castello che al tependici fanno fortissimo, e là dentro il re si serra con la famiglia che più gli era accetta e col tesor che trarvi puote in fretta. Qui vi assedionne al ceste, e ti non molto termine a tal disperazione trasse che per buon patto avrì mio padre tolto che moglie e serva ancor me gli lasciasse con la metà del regno. sin di assolto restardo ogni altro danno si sperasse. Vedersi in breve dell'avanzo privo era ben certo e poi morir captivo. tentare prima che accada si dispone ogni rimedio che possibile sia e me che da ogni male era cagione fuor della rocca o vera al ceste in via. Io vodo al ceste con intenzione di dargli in preda la persona mia e pregar che la parte che vuol tolga del regno nostro e l'ira in pace volga come ode al ceste chi io vuoi ritrovarlo mi viene incontra pallido e tremante di vinto e di prigione a riguardarlo più che di vincitore ave sembiante io che conosco Carde non gli parlo siccome avea già disegnato in ante vista l'occasione fu pensier nuovo conveniente al grado in chi lo trovo a maledir comincio l'amor adesso e di sua crudeltà troppo adolermi che iniquamente abbia mio padre oppresso e che per forza abbia cercato avermi che con più grazia gli seria successo indiano molti di se tener fermi saputo avesse i modi cominciati che a re e da tutti noi si furono grati e se ben da principio il padre mio gli avea negato la domanda onesta però che di natura è un po' gorio nemmai si piega la prima richiesta farsi perciò di ben servir restio non doveva egli e aver l'ira si presta anzi ognor meglio oprando tener certo venire in breve al desiato merto e quando anche mio padre a lui ritroso stato fosse io l'avrei tanto pregato che avria l'amante mio fatto mio sposo pur se veduto io l'avesse ostinato avrei fatto tutta l'opera di nascoso che di me al ceste si seria lodato ma poi che a lui tentare parve altro modo io di mai non l'amar fisso avea il chiodo e sebbene era lui venuta mossa dalla pietà che al mio padre portava sia certo che non molto fruir possa il piacer che al dispetto mio gli dava che era per far di me la terra rossa tosto che avessi alla sua voglia brava con questa mia persona satisfatto di quel che tutto a forza saria fatto queste parole e simili altre usai poiché potere in lui mi vidi tanto e il più pentito lo rendei che mai si trovasse nell'eremo alcun santo mi cade a piedi e supplicò mi assai che col coltel che si levò d'accanto e volea in ogni modo ch'io il pigliassi di tanto fallo suo mi vendicassi poi ch'io lo trovo tale io fu a disegno la gran vittoria insin al fin seguire gli do speranza di farlo anche degno che la persona mia potrà fruire se mendando il suo error l'antico regno al padre mio farà restituire e nel tempo a venir vorrà acquistarme servendo amando e non mai più operarme così farmi promesse e nella rocca intatta mi mandò come a lui venni né di baciarmi pur sardì la bocca vedi se al collo il gioco ben di tenni vedi se bene amor per me lo tocca se convien che per lui più strali in penni al re d'armenia andò di cui dovea esser per patto ciò che si prendea e con quel miglior modo cos'ar puote lo priega che al mio padre il regno lassi del quale terre ha depredate e vote et a goder l'antico armenia passi quel re dire infiammando ambe le gote disse ad alceste che non vi pensassi che non si volea tor di quella guerra finché mio padre avea palmo di terra e se al ceste è mutato alle parole d'una vil feminella abbia se il danno già prieghi esso di lui perder non vuole quel che a fatica ha preso in tutto un anno di nuovo al ceste il priega e poi si duole che seco effetto i prieghi suoi non fanno all'ultimo sadira e lo minaccia che vuol per forza o per amor lo faccia l'ira moltiplicò sì che li spinse dalle male parole ai peggior fatti al ceste contro il re la spada strinse fra mille che in suo aiuto s'era entrati e malgrado loro tutti i vilestinse e quel diancur gli armeni ebbe disfatti con l'aiuto dei cilici e dei traci che pagava egli ed altri suoi seguaci seguitò la vittoria e da sue spese senza dispendio alcun del padre mio ne rende tutto il regno in mendun mese poi per ricompensarne il danno rio oltre alle spoglie che ne diede prese in parte e gravò in parte di gran fio armenia e cappadocia che confina e scorse ircania fin sulla marina in luogo di trionfo a suo ritorno facemmo noi pensier dadgli la morte restammo poi per non ricever scorno che lo veggian troppo d'amici forte fingo d'amarlo e più di giorno in giorno gli do speranza d'essergli consorte ma prima contra altri nemici nostri dico voler che sua virtù dimostri e quando sol quando con poca gente lo mando a strane imprese e perigliose da farne morir mille agevolmente ma lui successer ben tutte le cose che tornò con vittoria e fu sovente con orribili persone e monstruose con giganti a battaglia e le strigoni che erano infesti a nostre regioni non fu da oristeo mai non fu mai tanto dalla matrigna esercitato al cide in lerna e nemea in tracia e nelimanto alle valli d'etolia alle numide sul tevre sul libero e altrove quanto con prieghi finti e con voglia omicide esercitato fu da me il mio amante cercando io pur di torlomi davante né potendo venire al primo intento vengone ad un di non minore effetto gli fo quei tutti ingiuliar che io sento che per lui sono e a tutti in odio il metto egli che non sentia maggior contento che dubidirmi senza alcun rispetto le mani ai ceni miei sempre avea pronte senza guardare un più d'un altro in fronte poi che mi fu per questo mezzo aviso spento aver del mio padre ogni nemico e per lui stesso al ceste aver conquiso che non si avea per noi lasciato amico quel che io gli avea con simulato viso celato fino allor chiaro gli esplico che grave capitale odio gli porto e pur tuttavia cerco che sia morto considerando poi se io lo facessi che in pubblica ignominia ne verrei sapeasi troppo quanto io gli dovessi e crudel detta sempre ne sarei mi parve fare assai che io gli togliessi di mai venire più inanzi agli occhi miei né veder né parlar mai più gli volsi né messo di né lettera né tolsi questa mia ingratitudine gli diede tanto martir che al fin dal dolor vinto e dopo un lungo domandar mercede infermo cadde e ne rimase estinto per pena che al fallirmi o si richiede o gli occhi o lacrimosi e il viso tinto del negro fumo e così avrò in eterno che nulla redenzione è nell'inferno poiché non parla più l'idea infelice va il duca per sapere s'altri vistanzi ma la caligine alta che era oltrice dell'opera ingrate si gli ingrossa inanzi candare un palmo sul più non gli lice anzi a forza tornargli conviene anzi perché la vita non gli si è intercetta dal fumo i passi a accelerar con fretta il mutare spesso delle piante a vista di corso e non di chi passeggia o trotta tanto salendo in verso l'erta acquista che vede dove aperta era la grotta e l'aria già cariginosa e trista dal lume cominciava ad esser rotta al fin con molto affanno e grave ambascia esce dell'antro e dietro il fumo l'ascia e perché del tornarla via sia tronca a quelle bestie can singor de lepe raguna sassi e molti arbori tronca che veran qual da momo e qual di pepe e come può dinanzi alla spelunca fabbrica di sua man quasi una siepe e gli succede così ben quell'opera che più l'artie non torneran di sopra il negro fumo della scura pece mentre gli fu nella caverna tetra non macchiò sol quel che apparìa e ti infece ma sotto i pani ancora entra e penetra sì che per trovare acqua andarlo fece cercando un pezzo e al fin fuori d'una pietra vide una fonte uscir nella foresta nella quale si lavò dal pie alla testa poi monta il volatore e in aria s'alza per giunger di quel monte in sulla cima che non lontan con la superna balza dal cerchio della luna essersi stima tanto è il desir che di vederlo in calza che al cielo aspira e la terra non stima dell'aria più e più sempre guadagna tanto che al gioco va della montagna zafir rubini oro topazzi e perle e diamanti e crisoliti e jacinti potriano i fiori assimiliare che per le liete piage va via Laura dipinti si verdi le erbe che possendo averle qua giù ne foran gli smeraldi vinti ne men belle degli arbori le frondi e di frutti e di fior sempre fecondi cantan fra i rami gli augelletti vaghi azzurri e bianchi e verdi e rossi e gialli morvolanti ruscelli e cheti laghi di limpidezza vincono i cristalli un'aura dolce che ti par che vaghi a un modo sempre e dal suo stil non falli faceassi l'aria tremolar d'intorno che non poteano iar calor del giorno e quella ai fiori ai pomi alla verzura gli odor diversi depredando giva e di tutti faceva una mistura che di soavità l'alma nutriva sorgea un palazzo in mezzo alla pianura che acceso esser parea di fiamma viva tanto splendore intorno e tanto lume raggiava fuor d'ogni mortal costume a stulfo il suo destier verso il palaggio che più di trenta miglia intorno aggira a passo lento fa muovere ad agio e quince quindi il bel paese ammira e giù di capo quel brutto e malvagio e che sia al cielo e ta natura e nira questo capite a noi fetido mondo tanto è soave quel chiaro e giocondo come gli è presso il luminoso tetto attonito rimanda in maraviglia che tutto d'una gemma è il muro schietto più che carbonchio lucida e vermiglia o stupenda opera o dedalo architetto qual fabbrica tra noi dell'assimiglia taccia qualunque l'emirabil sette mori del mondo in tanta gloria mette nel lucente vestibulo di quella felice casa un vecchio al duca occorre che il manto a rosso e bianca la gonnella che l'un po al latte e l'altro al minio opporre i crini a bianchi e bianca la macella di folta barba calpetto discorre ed essi venerabile nel viso con degli eletti par del paradiso costui con lieta faccia al paladino che riverente era d'arcion disceso disse o baron che per voler divino sei nel terrestre paradiso asceso come che nella causa del cammino nel fin del tuo desir da te sia inteso pur credi che non senza alto misterio venuto sei dall'artico emisperio per imparar come soccorrer dei carlo e la santa fetor di periglio venuto meco a consigliarti sei per così lunga via senza consiglio né a tuo saper né a tua virtù vorrei che esser qui giunto attribuissi o figlio che nel tuo corno nel cavallo alato ti valea se da dio non te era dato ragionare in più adagio insieme poi e ti dirò come a procedere hai ma prima vienti a ricreare con noi che il tigio lungo te noiarti ormai continuando il vecchio i detti suoi fece maravigliare il duca assai quando scoprendo il nome suo gli disse esser colui che l'evangelio scrisse quel tanto al redentor caro Giovanni per cui il sermone tra i fratelli uscìo che non dovea per morte finir gli anni sì che fu causa che il figlio di dio a Pietro disse perché pur t'affanni si ovò che così aspetti il venir mio benché non disse egli non deve morire si vede pur che così volse dire qui vi fu assunto e trovò compagnia che prima inocchi il patriarca vera e la vinsieme il gran profeta Elia che non han vista ancor l'ultima sera e fuor dell'aria pestilente e ria si goderà l'eterna primavera finché di ansegno l'angeliche tube che torni Cristo in sulla bianca nube con accoglienza grata il cavaliero fu dei santi alloggiato in una stanza fu provisto in un'altra al suo destriero di buona biada che gli fu abbastanza dei frutti a lui del paradiso di Ero di tal saporca a suo giudicio senza scusa non sono i due primi parenti se per quei fursi poco ubbidienti poi canatura il duca avventuroso satisfece di qualche se le debbe come col cibo così col riposo che tutti e tutti i comodi qui vi ebbe lasciando già l'aurora il vecchio sposo che ancora per lunga età ma non lo increbbe si vide incontra nell'uscir del letto il discipul da dio tanto diletto che lo prese per mano e se ricoscorse di molte cose di silenzio degne e poi disse figliol tu non sai forse che in francia accada ancor che tu ne vegne sappi che il vostro orlando perché torse dal cammin dritto le commesse insegne è punito da dio che più s'accende contra chi egli ama più quando soffende il vostro orlando a cui nascendo diede somma possanza dio con sommo ardire e fuor dell'umanuso gli concede che ferro alcun non lo può mai ferire perché a difesa di sua santa fede così voluto l'ha costituire come sansone incontra filistei costituì a difesa degli ebrei renduto a il vostro orlando al suo signore di tanti benefici in incuomerto che quanto aver più lo dovea in favore n'è stato il fedel popul più deserto si accecato l'avea l'incesto amore d'una pagana che avea già sofferto due volte e più venire empie e crudele per dar la morte al suo cogin fedele e dio per questo fa che gli va folle e mostra nudo il ventre il petto e il fianco e l'intelletto si gli offusca e tolle che non può altrui conoscere e se manco a questa guisa si legge che volle Nabucco Donosor dio punir anco che sette anni il mandò di furor pieno sicché qual bue paceva l'erba e il fieno ma perché assai minor del paladino che di Nabucco è stato pur l'eccesso sul di tre mesi dal voler divino a purgar questo error termine emesso ne ad altro effetto pertanto cammino salir quassù ter redentor concesso se non perché da noi modo do apprenda come ad Orlando il suo senno si renda e aver che ti bisogna altro viaggio far meco e tutta abbandonar la terra nel cerchio della luna amenar taggio che dai pianeti a noi più prossima erra perché la medicina che può saggio rendere Orlando là dentro si serre come la luna questa notte sia sopra noi giunta ci porremo in via di questo ed altre cose fu diffuso il parlar dell'apostolo quel giorno ma poiché il sol sebbe nel mar rinchiuso e sopra lor levò la luna il corno un carro a parecchi ossi che era luso ad andar scorrendo per quei cieli intorno quel già nelle montagne di giudea da mortali occhi elia levato avea quattro destrier via più che fiamma rossi al gioco il santo evangelista aggiunse e poiché con astolfo rassettossi e prese il freno in verso i celli punse ruotando il carro per l'aria levossi e tosto in mezzo il fuoco eterno giunse che il vecchio fe miraculosamente che mentre lo passare non era ardente tutta la sfera varcano del fuoco e tindi vanno al regno della luna vengono per la più parte esser quel loco come un acciar che non ha macca alcuna e lo trovano uguale o minor poco di ciò chi in questo globo si raguna in quest' ultimo globo della terra mettendo il mar che la circonda il serra qui vi ebbe a stolfo doppia maraviglia che quel paese appresso era si grande il quale è un picciol tondo rassimiglia a noi che lo meriam da queste bande e caguzzar conviengli ambe le ciglia sin di la terra e il mar che intorno spande di scherner vuol che non avendo luce l'immagine lor poco alta si conduce altri fiumi altri laghi altre campagne sono lassù che non son qui tra noi altri piani altre valli altre montagne che hanno i cittadini hanno i castelli suoi con case delle quai mai le piumagne non vide il paradin prima né poi e vi sono ample e solitarie selve ove le ninfe ognor cacciano belve non stette il duca a ricercare il tutto che l'anno ne era sceso a quello effetto dall'apostolo santo fu condotto in un vallon fra due montagne istretto ove mirabilmente era ridutto ciò che si perde o per nostro difetto o per colpa di tempo o di fortuna ciò che si perde qui la si raguna non non di regno o di ricchezze parlo in che la ruota instabile lavora ma di quel che in poter di tor di darlo non ha fortuna intender voglio ancora molta fama è lassù che come tarlo il tempo a lungo andar quaggiù divora lassù infiniti prieghi e voti stanno che da noi peccatori a dio si fanno le lacrime e i sospiri degli amanti l'inutil tempo che si perde a giuogo e l'ozio lungo d'uomini ignoranti vani disegni che non han mai loco i vani desideri sono tanti che la più parte ingombran di quel loco ciò che insomma quaggiù perdesti mai lassù salendo ritrovar potrai passando il paladin per quelle biche or di questo or di quel chiede alla guida vide un monte di tumide vesciche che dentro pare aver tumulti e grida e seppe che erano le corone antiche e degli assili e della terra lida e dei persi e dei greci che già furono incliti e torna quasi il nome oscuro amidoro ed argento ha presso vide in una massa che erano quei doni che si fan con speranza di mercede ai re agli avari principi ai patroni vede in ghirlande ascosi lacci e chiede e tode che son tutte adulazioni dice cale scoppiate immagine hanno versi che in laude del signor si fanno di nodi d'oro e di gemmati ceppi vede conforme i malseguiti amori verandacui le artiglie e che furseppi l'autorità che i suoi danno ai signori i mantici che intornano pieni i greppi sono i fumi dei principi e i favori che danno un tempo ai ganimedi suoi che se ne vanco il fior degli anni poi ruine di cittadi e di castella stavan con gran tesor qui vi sozzopra domanda e sa che son trattati e quella congiura che si mal par che si cuopra vide serpi con faccia di donzella di monetieri e di latroni l'opra poi vide bocce rotte di più sorti che era il servir delle misere corti diversate minestre una gran massa vede e domanda al suo dottor chi importe l'elemosina è dice che si lasa alcun che fatta sia dopo la morte di vari fiori ad un gran monte passa che be già buono adore or putia forte questo era il dono se però dir lecce che costantino al buon silvestro fece vi dè gran coppia di panni e convisco che erano donne le bellezze vostre lungo sarà seduta in verso ordisco le cose che gli fur qui vi dimostre che dopo mille e mille io non finisco e vi son tutte le occurenzie nostre sulla pazzia non vè poca né assai che sta quaggiù né se ne parte mai quivi ad alcuni giorni e fatti sui che gli già avea perduti si converse che se non era interprete con lui non discernia le forme loro diverse poi giunse a quel che parsi averlo a noi che mai per esso a dio voti non ferse io dico il senno e nera quivi un monte solo assai più che l'altre cose conte era come un liquore sottile e molle atto esalar se non si tiene ben chiuso e si vede raccolto in varie ampolle qual più qual men capace atte a quell'uso quella è maggior di tutte in che del folle signor danglante era il gran senno infuso e fu dall'altra conosciuta quando avea scritto di fuori senno d'orlando e così tutte l'altre avean scritto anco il nome di color di chi fu il senno del suo gran parte vide il duca franco ma molto più maravigliarlo fennano molti che gli credea che dramma manco non dovessero averne e qui videno chiara notizia che ne tenean poco che molta quantità nera in quel loco altri in amarlo perde altri in onore altri in cercar scorrendo il mar ricchezze altri nelle speranze dei signori altri dietro alle magiche sciocchezze altri in gemme altri in opere di pittori ed altri in altro che più d'altro apprezze di sofisti ed astrologhi raccolto e di poeti ancor venera molto castolfo tolse il suo che gliel concesse lo scrittor dell'oscuro apocalisse l'ampolla in chiera al naso sol si messe e par che quello al loco suo negisse e che torpin da indin qua confesse castolfo lungo tempo saggio visse ma c'un error che fece poi fu quello che un'altra volta gli levò il cervello la più capace e piena ampolla overe il senno che sole a far savio il conte astolfo tolle e non è si leggera come stimò con l'altre essendo a monte prima che il paladin da quella sfera piena di luce alle più basse smonte menato fu dell'apostolo santo in un paragio ovvero un fiume accanto con ogni sua stanza avea piena di velli di lin di seta di coton di lana tinti in vari colori e brutti e belli nel nel primo chiostro una femmina cana fila un aspo traea da tutti quelli come ve già l'estate la villana traer dai bachi le bagnate spoglie quando la nuova seta si raccoglie ve chi finito un vello rimettendone viene un altro e chi ne porta altronde un altra delle filze va sciogliendo il bel dal brutto che quella confonde che lavor si fa qui che io non l'intendo dice a giovanni astolfo e quel risponde le vecchie son le parche che con tali stami filano vita a voi mortali quanto dura un develli tanto dura l'umana vita e non di più un momento qui c'è l'occhio e la morte e la natura per saper l'ora c'un debba essere spento sceglierle belle fila all'altra cura perché si teson poi per ornamento del paradiso e dei più brutti stami si fan per li dannati aspri legami di di tutti i velli che erano già messi in aspo e scelti a farne altro lavoro erano in brevi piastre i nomi impressi altri di ferro altri d'argento o d'oro e poi fatti navean cumuli spessi dei quali senza mai farvi ristoro portarne via non si vedea mai stanco un vecchio e ritornar sempre per anco era quel vecchio si è spedito e snello che per correr parea che fosse nato e da quel monte il lembo del mantello portava pien del nome altrui segnato uve n'andava e perché facea quello nell'altro canto vi sarà narrato se da verne piacer segno farete con quella grata udienza che solete di Grazie a tutti.